Tu sei con noi. Quando sono sola, tu sei con me, dentro di me, intorno a me. Tu sei con me, sei tu, Signore, vicino a me, quando ti cerco, quando ti prego. Tu sei con me, tu sei l'amico, l'amico sincero, che mi sussurra parole d'amore, parole di pace, fin dentro al cuore. Tu sei con me, tu sei, Signore, nel cuore dell'uomo, anche quando ti lascia solo. Tu sei con noi, intorno a noi, dentro di noi, perché tu sei la vita, la nostra vita, perché tu sei la via, la via giusta, perché tu sei tutto e noi niente, perché senza di te non possiamo far niente, perché tu sei con noi, fino alla fine, intorno a noi, dentro di noi.